Continue richieste di denaro sempre più frequenti e con somme sempre maggiori, di volta in volta, un'escalation che si è rivelata un incubo per un 19enne di Segusino, un incubo che lo aveva costretto anche a compiere furti ai danni della madre per soddisfare la sete di soldi di chi sotto le minacce di violenza lo teneva in pugno. Nel momento in cui il ragazzo si è trovato purtroppo senza soldi, ha deciso di raccontare alla madre quello che ci stava succedendo, hanno denunciato l'evento ai carabinieri di Valdobbiadene. Dopo che il suo aguzzino, un pregiudicato marocchino 21enne, negli ultimi 3 mesi si era fatto consegnare a suon di messaggini sul telefono oltre 2.000 euro, il giovane si è visto con le spalle al muro, senza una via di scampo se non quella di raccontare della spirale in cui si era trovato. Per paura, oltre a prendere i suoi soldi e svuotare il suo libretto, aveva anche utilizzato il bancomat della madre per fare dei prelievi per poi consegnare però i soldi a queste persone. A far scattare la trappola sono stati i carabinieri della compagnia di Vittorio Veneto quando il giovane ieri pomeriggio ha consegnato al marocchino gli ultimi 200 euro. Sono scattate le manette. Il giovane era assieme ad un connazionale 28enne, anche lui finito dietro le sbarre. Solo a quel punto il giovane ha potuto tirare un sospiro di sollievo.